Un altro giorno perfetto nella mia città Abitanti? Beh, non molti Il sole splende, gli uccellini cinguettano e io sto disegnando sotto il mio albero preferito Oh, ti ringrazio, se ho capito Perché stai abbaiando? Vuoi questo? Vorrei capire quello che state dicendo Già, tutto sommato la mia vita non è niente male Non cambierei nulla Papà! Ciao tesoro, ho una notizia buona e una buonissima Quella buona è che oggi ho avuto una promozione Fantastico! E la notizia buonissima? Che cambieremo città! I sogni si avverano quando senti che è dentro te Quel posto in cui tu scoprirai che talento hai Crederai che tutti sì Sono abili E mi sono speciali Credimi che Tutti sì Siamo magici Magici Città di downtown Abitanti due milioni Adesso sono due milioni e due Questo è il mio padre, Roger Baxter Lui adora stare al volante Beh, fa il pilota E? Questa sono io Il mio nome è... Light? Sì, papà? Non sto più nella pelle Ma dimmi, non sei entusiasta anche tu di vedere la nostra nuova casetta? N-C-T, papà N-C-T N-C-T, N-C-T Non così tanto Che cosa? Come fai a non essere felice di cambiare città? Vedi, papà Io avrei preferito che tu chiedessi anche il mio parere Invece me l'hai detto all'ultimo momento Lo sai che odio le sorprese E tu sai che invece io adoro le sorprese Cerca di capire il mio punto di vista Questo è un posto fantastico, con delle ottime scuole E quindi ho preso l'occasione al volo Ah, a proposito A te piacciono le avventure Immagina che sia una nuova grande avventura Ascolta un po', Blight Ti ho mai portato fuori strada? Ehi, chi ti ha dato la patente? Papà, alza subito la te... Ho capito, alza il volume Ho capito, alza il volume Ho capito, alza il volume Oh, adesso si scende Ehi, ma guarda dove vai, incosciente! Non preoccuparti, io sono un pilota! Altro che avventura, sono terrorizzato! Molto bene, siamo arrivati! Casa, dolce, nuova casa! Non capisco, Littlest Pet Shop! Andiamo ad abitare in un negozio di animali! Littlest Pet Shop? Ah, non ci avevo fatto caso! Ehi ragazzi, è all'ultimo piano! Oh, state più attenti! Ops, è meglio che mi sposti! Oh, scusatemi, non me l'aspettavo Facciamo questo effetto Cioè, capita spesso Blight Style? Vuol dire che tu ti chiami Blight Style? No, io mi chiamo Blight Baxter E voi siete? Sono Whitney Biscuit E io, cioè, sono Brittany Biscuit Siamo gemelle Felice di conoscervi Cioè, verrai a stare qui? È quello che mi hanno detto Mi dispiace per te Perché questa casa cade a pezzi Quei vestiti, cioè, sono tuoi? Ehm, sì Certo, sono miei È chiaro che te ne servono di nuovi Bene, vieni a fare un po' di shopping con noi Sì, cioè, noi facciamo shopping Beh, questa è l'ultima cosa che farei Volevo dire, adesso devo togliere dalle valigie tutte le mie cose Quindi, vi ringrazio Ma non vengo Ho capito bene Per tua informazione Nessuno ha mai rifiutato il nostro invito Ascolta, Blight C'hai offese E posso assicurarti che adesso Sei nei guai Oh, ma guardalo Bao Bao Ma che carino che sei Un cagnolino troppo simpatico Ciao, piccolino Ma guarda chi c'è? Ehi, papà Ascolta, Blight Di a tuo padre che non deve affezionarsi troppo a quegli stupidi animaletti Ha ragione, il Little Spetshop non rimarrà qui a lungo Si può sapere che cosa stai facendo? Cerco di fare amicizia Va bene, ma adesso salutali Ci vediamo, cucciolotti Allora, pasticcino, cosa ne pensi del nostro nuovo nido? Papà, nessuno chiama più nido la propria casa Se parlassero la chiamerebbero così solo le rondini Davvero? Tutte queste cose vanno nella tua stanza? Sì, quasi tutte Ehi, prima ho visto che stavi parlando con due ragazze della tua età Hai già fatto amicizia? No, non credo proprio, papà Sono due gemelle insopportabili Mi dispiace molto per te, Blight Non fa niente, voglio dire Se ne trovano dappertutto Gemelle? No, ragazze odiose Sì, è vero Mi è successo di incontrarne E sono molto felice che tu non lo sia Una gemella? No, una ragazza odiosa Beh, anch'io, papà Ok, Blight, ricordati Stai vivendo un'avventura Ma certo, e io adoro le avventure E forse se continuerò a ripetermelo potrà diventarlo Oppure io potrei cantarlo Adoro l'avventura e mi piace stare qui Ma non si respira Cambio aria, questo sì Forse la mia super chitarra riuscirà ad aprirla Non è una finestra Chi l'avrebbe detto? Sembra proprio un montavivande Ho sentito che c'è in tutti i vecchi palazzi Oh, caspita Questo passaggio deve arrivare fino al piano terra Sento della musica E sta chiamando me Oh sì, mi sta tentando Non riesco a resistere, non ce la faccio Diamo pure inizio all'avventura Aspeta, tutta la polvere del palazzo è qui dentro? E questa chi è? È una ragazza appena uscita dal muro Che cos'è buffa? Si sarà fatta male? L'ultimo proprio di sì Quel testone gigante avrà preso una bella botta Coraggio Russell, vai a controllare Tu te ne intendi di queste cose? Proprio io? Non discutere, vai, basta Ok, ok Non sembra che stia così male Tu sei un vero porco spino In effetti sono un riccio, molta gente si sbaglia Avete visto? Riesce a sedersi, sta bene! Una scimmia parlante? Cosa mi sta succedendo? Questi animali parlano e capisco tutto quello che dicono Aspetta, hai appena detto che tu capisci quello che diciamo Lascia che ci pensi io, Russell Tu riesci a capire le parole che escono dalla mia bocca? Che ci capisci? Dici come ti chiami? Blight Ciao! Blight Bene, adesso sappiamo il tuo nome ma tu non sai i nostri Lascia che io ti presenti tutti con un piccolo show che chiamo... Certo! Ti presento tutti con un piccolo show! Ti devo dire due cosette La scena è mia, rimani comoda Ma cerca di ascoltarmi un poco Mi chiamo Zoe Trails E posso dirti che sono la star Canto e mi esibisco, credi a me Yeah, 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 yeah Ehi ciao! Sono Pepper Clark e sono una superstar Oh, beh, direi più un'attrice comica. Pepper è un'amica cara, ogni basiletta è sua, è una comica fantastica. Devi ascoltarla e così vedrai che quello che racconta tu non l'hai sentito mai. Ehi, ragazzi, non sono scolato io. Oh, no, non ce ne siamo. Ehi, qualcosa non va? Questo è Vinny Terry, ho qui per te. Mi piacerebbe dire che non si sa muovere, invece no. Non preoccuparti, ha un cuore d'oro e poi ti stupirà. Allora, lui sta qui con noi. Siamo i cucciolini, cucciolini, little ass, bad shop, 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 sì. Mirka Mark è una scennietta artista, fa la macchinetta e non si è mai inceppata. Dipinge questo, dipinge quello, bene adesso non c'è più dove sarà, se dirlo tu? Uh, una collana luccicosa, me la regali, me la regali! Eh... Che disastro, mi è successo di nuovo! Questa mille va al secolo qui, è un mago, una mangusta, ma sui trucchi sono a pezzi miei, è un malinconico, è un ipercritico, ma che ci importa? Non diamo sempre uno di noi! Cuccioli, cuccioli, little left pet shop I cuccioli, cuccioli, little left pet shop I cuccioli, cuccioli, little left pet shop I cuccioli, cuccioli, little left pet shop Sì Oh, Minnie! Scusa, mi spiace, Pamela Zoe, è meglio smetterla con le canzoni Altrimenti distruggiamo il negozio Questo è Russell, lo conoscerai Ama l'ordine e perciò il mio tempo è già scaduto Penny Link con me ti va Alla grande qui si sta e la canzone finirà Cuccioli, cuccioli, little left pet shop I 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 cuccioli, cuccioli, little left pet shop Cuccioli, cuccioli, Littlest Pet Shop, sì! Deve essere perché ho picchiato la testa! Devo andarmene da qui! Mi fa piacere conoscerti, signorina. Scusami, non ti ho vista entrare. Io sono la proprietaria del negozio, la signora Tuombly. Benvenuta nel mio piccolo angolo di paradiso, il Littlest Pet Shop. Io sono Blight. I suoi animali... I suoi animali cantano e ballano. Dici che i miei tesorucci cantano e ballano, strano. E voi ragazzi pensate solo alla musica? Crede che cantino e ballino? No, non solo questo! I suoi animaletti mi hanno anche parlato! Blight, stai sognando d'occhi aperti! Però devo ammettere che qualche volta sembra che parlino anche con me. L'unica cosa che io riesco a capire dai versi che fanno è... Ci dia dell'altro cibo, signora Tuombly! Abbiamo fame, vogliamo del cibo! Gnam, gnam! No, signora Tuombly, è la verità! I cuccioli mi hanno parlato veramente! Ho parlato con loro e... Riuscivamo a capirci a meraviglia! Tesoro! Lascia perdere le fantasie e cerca di tenere a freno la tua immaginazione! Anche se devo ammettere che talvolta nel mio negozietto succedono delle cose davvero particolari! Già! Ma... Questo strano posto! Farne fuso! Mi devo ricordare di far togliere quel ronzino il condizionatore! Tu mi piaci tanto! Sei simpatica! Papà, aiuto! D'accordo! Sì, capito! Sì, va bene! Oh, sì, certo! D'accordo! Per giovedì? Allora ne parliamo dopo! Bene! Sì! Ciao! Benvenuta al Little's Pet Shop! Sto cercando un posto dove aprire il negozio! Certo! Sì? Sì, un momento, attendi in linea! Sì, dimmi pure! Certo! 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 Bene! Certo! D'accordo! Certo! Sì! Certo, certo! Sì, d'accordo! Non ti dispiace se ti richiamo più tardi? Grazie! Ciao! Ah, le chiedo scusa! Dove eravamo rimaste? Lei è entrata e io le ho dato il benvenuto! C'è qualcosa che posso fare per lei? Ah, ecco! Ho letto fuori che intende chiudere l'attività! Quando sarà disponibile questo negozio? Beh, per la verità io non lo so ancora! Penso che domani sarò costretta a prendere una decisione! Ma non oggi! Non mi piace prendere decisioni importanti nei giorni dispari dei mesi pari! Sì, capisco! Vede, vorrei aprire un negozio di dolci in questa parte della città! Le do il mio biglietto! Mi chiami non appena avrà preso una decisione! Va bene, la ringrazio! Lo farò senz'altro! Le prometto che questo posto sarà in buone mani! Oh, devo rispondere! Grazie di tutto! Salve, avete fatto? Ottimo! Bene, a dopo! Oh, che peccato! Mi mancherà tantissimo il mio negozietto! Ehi, l'avete sentito anche voi! Il nostro amato negozietto sta per chiudere! Ti prego, dici che non è vero, Zoe! Mi spiace, temo che sia proprio vero! Io non voglio che chiudano i little speciocchi! Adesso dove andremo a giocare? Ci vuole qualcuno in grado di aiutarci? Qualcuno che possa sentirci e comunicare con noi? Non sto chiedendo troppo! Ci vuole qualcuno che ci ascolti? Basterebbe una persona sola! Va bene, Vinny, abbiamo capito! Che ne dite di Blight? Non adesso, Penny Ling! Basterebbe solamente una persona! Non c'è nessuno che capisca quello che diciamo! Che ne dite di Blight? Non adesso, Penny Ling! Non riesci a vedere la gravità della situazione! Che ne dici di Blight? Ci sono! Ci serve Blight! Sì! E io che avevo detto? Su, svegliati, Blight! Buongiorno, papà! Non crederai mai al sogno che ho fatto stanotte! C'era un porcospino che parlava con me! A dire il vero era un riccio! Ciao, Blight! Allora quello non era un sogno! Scusa se ti ho chiamato porcospino! Non fa niente! Come mai io riesco a parlare con gli animali? Voglio dire, nessuno parla con gli animali! Adesso questo non è un sogno! Ma non ha importanza, quello che conta è... Ci siete tutti! Come avete fatto ad arrivare qui? Siamo arrivati entrando in quella scatola! Monta vivande! Ehi, mi stai insultando? Blight, noi abbiamo bisogno del tuo aiuto! Dobbiamo evitare che il Littlest Pet Shop chiuda! Ma non capisco! Che cosa posso fare io per aiutarmi? Ma questo modello è fatto apposta per me! È di gran classe! Ha uno stile meraviglioso! Cosa hai fatto? Sai, devo ammettere che ti sta veramente bene! Che puzzo! Oh, vi chiedo scusa! Stare qui mi ha reso un po' nervosa! Non saprei proprio cosa fare! Blight! Sei sveglia? Non vorrai arrivare in ritardo proprio il primo giorno di scuola? Sì, vengo papà! Forza ragazzi, dovete andare via subito! Oh! Blight! Sei sicura di stare bene? Oh, da lì viene una puzza tremenda! Beh, deve essere... Sto benissimo papà! Arrivo subito! Ok, pronti ad andarvene? Un momento! Aspetta! Se tu non ci aiuterai, la signora Tuombli chiuderà e verremo tutti trasferiti nel negozio di animali più grande di sempre! Il più imponente! Il più freddo! Il più triste negozio di animali che ci sia! Non ci faranno più giocare insieme! Ci daranno del cibo disgustoso! E degli stupidi giocattoli di plastica che non fanno nemmeno quic-quic! Blight, ti prego, devi aiutarci! Perché proprio io? È chiaro che devi essere tu! Vivi sopra il negozio, sei una ragazza carina e sei l'unica persona che riesce a capirci! Per favore, Blight, dici che ci aiuterai! Va bene, avete vinto! Ci proverò! Non ho la minima idea di che cosa posso fare, ma qualcosa mi verrà in mente! Un piccolo dettaglio! Devi trovare una soluzione entro domani! Entro quando? Scusatemi! Non fa niente! È tutto ok? Che tutti si siamo Magici! Magici! La mia lese aspettione! Io e te